riflessione in occasione della festività della Pasqua, che oggi ha il suo inizio più solenne. Quello che noi stiamo vivendo è il primo giorno del Triduo Pasquale ed è già la Pasqua della Croce. Come cristiani contempliamo la gloriosa morte del Signore, il tradimento, la cattura, la condanna, la esecuzione di Gesù, il dolore della Madre di Dio, così espressivamente. Vi invito adesso a pregare brevemente con me e a ricevere su di voi che siete presenti, ma anche su quanti sono nelle loro case o che ci attendono a casa, la benedizione del Signore in questa giornata così solenne che dà inizio al Triduo Pasquale. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo.